La prima neve di Germana. C'era una volta una bambina che si chiamava Germana. Aveva passato i suoi 5 anni di vita all'estero, nel sud, dove faceva caldo tutto l'anno. Poco prima di Natale, Germana e i suoi genitori erano tornati in patria, nell'Italia del nord. Che differenza! Per la prima volta Germana indossò vestiti pesanti. L'aria fredda le mordeva il viso. Tutto intorno era gelato. Sebbene imparasse a pattinare, non riusciva ad abituarsi al paesaggio brullo, spoglio e freddo. Pensava spesso ai suoi amici che giocavano sulla sabbia calda, laggiù nel sud, dove il sole splendeva sempre e le piante erano sempre verdi. Forse in questo momento stanno nuotando, pensò piena di nostalgia, nel buio, gelido pomeriggio della vigilia di Natale. Proprio in quel momento accadde una cosa meravigliosa. Grossi fiocchi bianchi scesero volteggiando dal cielo grigio, facendo diventare candido tutto ciò che prima era scuro e brullo. Imbiancarono i tetti, si ammucchiarono tra i rami degli alberi spogli, luccicarono e scintillarono sull'albero sempreverde cui il babbo aveva appena appeso le candeline di Natale. Presto le luci si accesero in tutta la città e Germana pensò che non aveva mai visto nulla di più bello. La neve silenziosa continuò a cadere mentre Germana era a cena e poi mentre ascoltava i racconti di Natale e aiutava la mamma a confezionare i pacchetti con i doni. Anche gli altri anni Germana aveva fatto tutte queste cose, ma non con la neve che scendeva in fiocchi turbinanti dal cielo. Germana guardò ancora una volta fuori, prima di infilarsi a letto contenta. Ora non rimpiangeva più la vecchia casa. Pensava che il suo primo Natale in Italia era il più bello di tutti, più bello di quelli trascorsi nel sud.